20 e destra 2 corda, apri 30, dai sinistra 4 lunga, al cartello chiude 1, al cartello chiude 1, perfetto, accenno sinistro per destra 3 due volte, accenno sinistro per destra 3 due volte, dai prima destra 3, ancora destra 3, apri 50, al cartello sinistra 2 in destra 3 lunga, sinistra 2 e destra 3 lunga, perfetto, destra 3 lunga in sinistra 3, dai lunga lunga in sinistra 3, sinistra 3, destra 2 gira, apri 50, dai accenno sinistro in destra 3 e sinistra 2 sul Ponte, dai destra 3 e sinistra 2 sul Ponte, dai, destra 3 piena, destra 3 piena in sinistra 3 e destra 3, sinistra 3 e destra 3 a prescento, destra 3, dai, a prescento l'attenzione, sinistra 2 gira sul ponte, sinistra 2 gira per accenno destro sinistra 2 gira per accenno destro, perfetto, dai in sinistra 4 piena, a prescento a prescento, attenzione, a re, in destra 2 gira, destra 2 gira sinistra 4, corda lunga, sinistra 4, corda lunga vai, in destra 5, apre 50, destra 5, apre 50 in destra 3 e sinistra 4, destra 3 e sinistra 4 vai, apre 40, sinistra 4, Biancova, sinistra 4, in destra 3 sinistra 4 e destra 3 apre 30, destra 3 in sinistra 3 più vai, destra 3, apre 50 vai, attenzione, sinistra 3 meno, in accenno destro, apre 20 sinistra 3 meno, in accenno destro, apre 20 vai, attenzione, destra 2 e sinistra 2 destra 2 e sinistra 2 destra 2 e sinistra 2 dai, apre 80 80 per destra 3, 80 per destra 3 apre 50, sinistra 3 e destra 4 due volte dai, destra 4 due volte, una destra 4 e ancora destra 4 in sinistra 3, corda sinistra 3, corda, accenno destro, apre 20 apre 20, apre 20, destra 3 e apre 100 destra 3 e apre 100 dai, attenzione, a rail in fondo, destra 2 e sinistra 2 destra 2 e sinistra 2 destra 2 e sinistra 2 dai, ancora destra 2 e sinistra 2 e apre 300 destra 2 sinistra 2, apre 300 apre 300 vai, attenzione, vai pigio ora, pigio il fisio in destra 3 ora destra 3, attenzione, sinistra 3 e 20 destra e sinistra 3, apre 20 per destra 3 lungo, apre 70 destra 3 lungo, apre 70 al bibio, scicanna, entra sinistro, apre 50 al bibio, scicanna, entra sinistro, apre 50 dai, apre 50 per sinistra 3, corda, più apre 40 sinistra 3, corda, più, apre 40 dai, perfetto in destra 2, corda al palo 2 corda al palo, apre 150 sinistra 4 corda, apre 40 in sinistra 3 lunga e molta attenzione destra 2 sul punto destra 2 sul punto perfetto, 20 al bibio, sinistra 1, apre 150 sinistra 1, apre 150 dai, 150 per destra 5 150 per destra 5 apre 50 dai, in sinistra 5 e destra 4 più sinistra 5, destra 4 più apre 300 destra 3 e sinistra 5 dai, destra 3 e sinistra 5 due volte dai, prima sinistra 5 e seconda sinistra 5 dai, in destra 3 in sinistra 3 apre 150 sinistra 3 apre 150 ancora sinistra 3 ancora sinistra 3 e destra 2 gira destra 2 gira dai, in sinistra 3 più bocca al centro destra 3 due volte dai, prima destra 3 seconda destra 3 apre 150 ora attenzione accendo sinistra molta attenzione sinistra 4 sacrifica lunga attenzione chiude 2 attenzione chiude 2 dai, in destra 2 scivola apre destra 2 scivola apre destra 2 scivola apre apre 100 dai, al muro stacca per tornante destro al muro stacca per tornante destro dai, apri 50 apri 50 e sinistra 2 gira apre 20 sinistra 2 gira apre 20 dai, sinistra 2 gira apre 20 in sinistra 2 più apre 30 sinistra 2 più apre 30 dai, apre 30 e sinistra 4 sinistra 4 in destra 2 e destra 3 più dai, destra 2 e destra 3 più 2 e destra 3 più apre 50 sinistra 4 stai corda per ancora sinistra 4 per ancora sinistra 4 30 e molta attenzione prima dello spiazzo stacca stai dai, stacca per destra 2 e sinistra 2 destra 2 e sinistra 2 allo specchio sinistra 2 gira allo specchio sinistra 2 gira e ancora sinistra 2 sconnessa sinistra 2 sconnessa dai, perfetto sconnessa stacca stacca